c'è Giancarlo Galan che vorrei far entrare, se è pronto. Eccolo. Giancarlo Galan è uno dei fondatori di Forza Italia nel 94 con Berlusconi. Buongiorno, benvenuto. Prego, si accomodi. Buongiorno. Questi sono i miei ospiti, i nostri fratelli d'Italia. Abbiamo Olanda, Inghilterra e Germania di fronte a lei. E Piemonte. Lombardia, Lazio. Allora, ex presidente della regione Veneto, è stato anche ministro sia dell'agricoltura e poi ex ministro della cultura dopo le dimissioni di Bondi. Allora, poi il 12 novembre, quindi recentemente, attraverso Twitter, quindi in maniera molto moderna, lei ha annunciato la sua candidatura alle primarie del PDL. Vero? Ho anche mandato l'accettazione di candidatura per via telematica, come mi sembra. Perfetto, ma adesso attraverso Twitter succede tutto. Ora, siete veramente un bel numero adesso nelle primarie del PDL, siete in 12. Tanti, candidati, è vero, tanti. Io non so se... La Ligalli adesso siamo in 3 perché si è aumentato esponenzialmente tutti Ma i lei giorni. si ricorda tutti i nomi dei candidati? Li ha presenti tutti? Adesso, se c'è una domanda più facile, la preferisco. Ma non credo, faccio una previsione, non credo che saremo così tanti. alla fine. Ma perché dico soltanto una cosa che mi riguarda, che Guido Crosetto ed io siamo in contrasto, in concorrenza, è una cosa che non va bene, illogica. Quindi ci sarà un accorpamento. Io credo che un qualche accordo, una qualche intesa si dovrà trovare. In fondo si va per rappresentare, almeno questo è lo spirito mio, un'idea. Io vado a rappresentare, cerco di rappresentare nel miglior modo possibile quella liberale. Crosetto fa lo stesso. E quindi è meglio mettervi il doppione insieme. della Sant'Anché che fate fatica a trovarlo. Questo è difficile. Una come la Sant'Anché non è che si trovi ma tanto. se io le faccio C'è vedere... anche una rottamatrice, la Meloni, no? È spuntata ora. Ecco, la Meloni rappresenta una posizione assolutamente rispettabile. Che quindi lei correrà da sola. Se io le faccio vedere in un'immagine tutti e 12 candidati alle primarie del PDL, lei riesce a definirmeli tutti con un aggettivo, ad esempio? Uno solo? Un solo aggettivo per ognuno, ma glieli faccio vedere. Si vedo. Allora, vabbè, se no comunque glieli dico. Biancofiore. Chissà se la regia ce la manda la schermata. Una passionaria che mi ricorda le origini, quindi le voglio bene. Meloni abbiamo detto rottamatrice. Ma no, rottamatrice, sai, quando si rottama qualcosa, un'automobile, si rottama quella vecchia se ne hai una migliore. Quindi bisogna ancora vedere cosa c'è di meglio. Però è detta così. così Lei è una donna di destra, coraggiosa, simpatica, brava. Ok, un aggettivo per Sgarbi. Questo è il più difficile di tutti perché dico che sarebbe meglio se si occupasse di arte. Crosetto, abbiamo già nominato, suo amicone. Un amico, va bene. C'ha più capelli del solito. Magari la foto è un po' di anni fa. Alfano. Doveva aver più coraggio. Samorì. Nuovo candidato, noi sì perché è venuto esattamente nella sua posizione ma la io settimana non scorsa. l'ho mai conosciuto per esprimere un giudizio su qualcuno, va bene, allora accettiamo il silenzio. Devo dire che la prima dichiarazione sua mi ha lasciato stupito perché ha dichiarato di aver raccolto 30.000 firme prima ancora che venisse costruito il modulo su cui raccogliere. Si è portato avanti, è uno molto concreto. Bravo. Mussolini. Altra donna di destra, non capisco... non vale come definizione, un aggettivo. Ma non mi è antipatica. Simpatica non si riesce a dire. Io apprezzo di queste donne, di lei anche di una che sospetto verrà dopo, il coraggio. Ecco, è una donna coraggiosa, un po' troppo litigiosa, un po' poco adatta a costruire. Cattaneo. È una speranza per il futuro, noi dobbiamo puntare su gente come Cattaneo, ha 33 anni, più giovane ancora di quello che ero io quando ho iniziato la mia avventura. Più giovane anche di Renzi. Più giovane anche di Renzi, ma è l'età del futuro, bravo. Sant'Anché. È una donna con un coraggio incredibile e per questo va per davvero ammirata. Alfonso Luigi Marra? Non lo conosco. Non lo conosce. E passiamo all'ultimo, Alessandro Proto. E non conosco neanche lui, ecco che ti dica. Va bene. Allora le chiedo solo ancora, l'avversario più temibile di tutti questi per lei? Ma non è che ci sia un avversario temibile, c'è uno che è già scritto che vince, che si chiama Angelino Alfano. Alfano. Quando tutto l'apparato, tutti i dirigenti
i deputati, i direttivi, tutte quelle robe lì che ci sono, sono con lui, beh, insomma, l'esito è già scritto. Martin. Ma a questo punto la domanda che mi viene in mente è che senso ha che lei si candida per le primarie se il candidato vincente è già noto? Te lo dico subito, mica tutte le battaglie si fanno per vincere. Ma lei... Io vado a rappresentare un'area, quella liberale, voglio vedere se questa ha uno spazio significativo in un partito che mi sembra che si sia un po' dimenticato. Lei ha detto che ha bisogno di rinnovamento, il PDL ha bisogno di un rinnovamento, Anche. lo capisco perché sta andando malissimo, l'abbiamo visto nelle ultime elezioni in Sicilia, insomma, quindi capisco. Però lei che milita da così tanto tempo, con tutto il rispetto, in politica, che era anche fra le persone che ha costruito Forza Italia nel 93, lei perché pensa di essere la persona adatta mentre fa già la politica da così tanto tempo? Per un rinnovamento non ci vogliono persone nuove. Ma sai, io non ho mai fatto un giorno il deputato o il senatore, io non sono attualmente parlamentare, quindi della politica romana io... francamente sono quasi... No, lungo, quale lungo? Alcuni anni 6 mesi da una parte e 4 dall'altra. Il resto, io ho fatto per 15 anni il presidente di una regione importante Veneto. come il Veneto, mi sembra di averlo fatto molto bene e quindi porto quell'esperienza nel mio paese. Costanza, perché abbiamo da MyCast una ragazza, Ida, che è proprio dal Veneto. Ida, che cosa vuoi chiedere a Galan? Buonasera, buongiorno a tutti. Governatore, lei è stato governatore della mia regione, il Veneto, per un periodo lunghissimo. Poi il passaggio di testimone con la Lega. Lei al posto di Zaia alle politiche agricole, lui a capo della nostra regione. Alla luce di questa esperienza, come dialoga o dialogherebbe in veste di Premier oggi con la Lega? Come si fa normalmente con un alleato, perché penso che debba essere un nostro alleato, e quindi con correttezza. Vede, la politica si fa con chi c'è, non con chi si vorrebbe che ci fosse. Se la Lega c'è, si tratta e si parla con la Lega. Mica penso di poter avere il dominio assoluto, quindi un rapporto deve essere corretto, come è sempre stato il mio rapporto da Presidente della Regione del Veneto con la Lega. Quindi io credo che ci sarebbe una collaborazione senza subordinati, senza prepotenti, una collaborazione con pari dignità. Io vorrei insistere ancora sul partito, perché lei in realtà partecipa alle primarie del PDL, ma vorrebbe cambiare radicalmente il PDL. Ha detto un marchio vecchio, non può vivere sempre come la Nutella, per esempio. Non mi toccate la mia. La Nutella è sacra. Lei vorrebbe, se l'ho capito bene, scorporare il partito che era Forza Italia dal PDL e far andare da solo AN, è giusto così? Pressa poco, ma è abbastanza vero. Allora, io ritengo, posso sbagliare, che il predellino, cioè l'unione fra Forza Italia e AN sia stata un'operazione importante, ma sbagliata. E quindi credo che avremmo più successo, avremmo più libertà di difendere i nostri valori se non fossimo legati nello stesso partito, ma fossimo legati da una federazione. Io la penso così. Ha fatto Berlusconi o lei può nominare anche grandi errori da parte di Berlusconi? Tantissimi, no? Se no non saremmo mica al 15%, se no saremmo al governo, io sarei ministro e avremmo il 50%. Perché lei voleva tornare a questo spirito del 94, però non pensa che sia un'esperienza andata male? Quali sono i valori per cui dovremmo votarla se lei diventasse Premier? Sì, ma non è meglio... Intanto, il partito mio non esiste, io sono per un partito leggerissimo con una struttura all'americana. Il Partito Democratico e il Partito Repubblicano negli Stati Uniti hanno 0 iscritti, sia chiaro. Quindi vuol dire 0 finanziamento pubblico, vuol dire 0 direttivi, 0 sovrastrutture, 0 sedi, nessuna spesa, tutto assolutamente trasparente. Ma c'è anche per le primarie, mi scusi, quanto costa? Non so, io finora credo di aver ma che speso costa? poco. Ma costa. Io credo che ci sia un costa sacco di gente che si sta dando molto da fare per trovare dei finanziamenti. Senti, dovrebbe durare meno di un mese.
Io devo dire che sono quello che paga di più perché non essendo parlamentare non ho alcun rimborso neanche del treno o del coso. Però, insomma, io non credo che i costi, a meno che uno non si metta a fare manifesti, mega convention, palloncini, cosa che io non ho assolutamente Neanche intenzione di fare. Ma poi adesso le campagne si fanno tutte con internet. Visto che agli Stati Uniti come esempio, no? John, vuoi chiedere qualcosa? Sai, negli Stati Uniti però per ognuno che ha pagato una lira o un euro per pagare il palloncino c'è il nome e C'è il cognome. nome e cognome, tutto certificato. Prego. Allora, io chiedo un amico come si fa in un'altra... Anzi, chiedo al mio Lui è il nostro caro uomo del pubblico bar. qua, perché ho bisogno di un po' di prospettivo, quindi se possiamo vedere il nostro pubblico, vorrei molto semplicemente, alza la mano chi ha intenzione di votare il PDL. No, Siete vabbè, non è troppo- possibile. Non è possibile. Vi prego. Aspetta, al contrario, faccio il contrario, faccio il No, ma contrario. scusa, intanto qualcuno timidamente alzava la mano, magari ci tu mettono non un po', sai che rifai la domanda devo domanda. fare. Non sai che domanda devo fare, magari ti sorprendo. Vabbè. Guarda che i tempi Alza la della mano, DC non alzavano alza la mano che tutte- forse, alza la mano chi non ha coraggio di ometterlo. No, sto scherzando, Ma no, dai. ma che no, domanda aspetta, è? dai, fammi finire, per Guarda che favore. oggi hai già fatto alza una la figurata. mano che non voterai mai PDL. Ok, allora no, aspetta, Di partenza, voglio voglio dire, Ok, non posso essere questo, in allora aspetta, Lo sanno perché tutti. questa mi aiuta per la domanda. Ora, visto così, questo è un campione democratico di gente, non stati sprecando un po' tempo. Cioè io dico a Scusa, lei, però chiedi perché io ho visto... chi a questo punto fai una cosa perché mi sembra anche giusto. Scusa, Chi Alba, voterà è PD? tu, fallo tu. è lui Ma che chi voterà gestisce i PD? sondaggi. Chi voterà PD, scusate? Quindi non va nessuno a votare. Questo è scusate, ragazzi, il messi risultato bene. Ma chi votate? Chi vota Grillo? Chi vota Grillo? Ragazzi, Allora, la a questo gente punto, votare non ci va più. aspetta, Ecco. a questo punto, O non ci dicono la verità, a questo punto, Finisci, ci dicono dai. la verità. a o questo non vanno a punto votare, dobbiamo questa è la chiedere chi non voterà. E Una, allora c'è due, qualcosa che non va, scusate. C'è qualcosa che non va. Va bene, perché il voto è segreto. Tu hai alzato le mani 2 volte e non ci casco più. Allora, io voglio chiedere io una cosa seria a No, Galante. adesso faccio più domanda. Ah, Adesso ok, faccio più domanda. velocemente. Ok. Molto Velocemente. preoccupato. Allora, Sono preoccupata Non è Scusami, proprio un adesso faccio campione domanda. rappresentativo di tutta l'Italia, ma insomma noi le facciamo sempre. È un Sono preoccupato da lui io, no? No, ma Può ben esserlo. i sondaggi sono Non so se fatti ci sia così. da I sondaggi preparare. sono fatti così. Prendi un campione di Veniamo alla domanda, non perdiamo Ok. tempo. John, vai. Non riesco a farlo. Ok, tutti zitti, parla John. Ecco, allora, la domanda è questo. Io ho visto qualche video di lei. Alcuni mi piacevano, alcuni no. Cioè, io dico, ci vuole più di cambiare il nome della partita, o addirittura voleva tornare a Forza Italia, che forse è peggio. Cioè, io chiedo perché non rinascere veramente, però allontanando magari chi va allontanato. Sono stato Ok, democratico, sì, risposta. Una dichiarazione Ha di capito. guerra all'Olanda si No, può... no, lui è Inghilterra. Allora, lui è inglese. Lui è Sono inglese. olandese. Vabbè, Lei ha una è bella anche più cravatta- facile. Lei ha una bella cravatta arancione, quindi È questo è una vero, bella è anche marcia un po' all'Olanda. olandese. Perché Ha capito la domanda, può rispondere. L'ho capita, ma nella domanda c'è tutta la storia di questi. Quindi noi avevamo un patrimonio di consenso enorme, solo 2 anni fa, il discorso di Onna, prima aprile del 2009, ce lo siamo consumato. Ma per riassumere, perché abbiamo fatto degli errori. per essere Allora, più brevi, allora, qual è la ricetta? Quali errori che ha fatto Berlusconi lei non rifarebbe oggi se fosse candidato premier? Uno l'ho detto, il predellino io non lo rifarei, ma dopo, insomma, noi non abbiamo, e credo che vada detto con onestà, Sì. noi non abbiamo mantenuto le promesse che abbiamo fatto agli italiani. Non le abbiamo mantenute per 1000 motivi, anche giustificabili, non avevamo mica il 51, gli alleati, insomma una crisi internazionale, tutto quello che... Però noi non abbiamo tradotto in atti pratici quello che avevamo promesso. Ecco, qui sta tutto il nucleo centrale E della nostra perché stavolta crisi. dovremmo votarla? Appunto, perché Perché non c'è ricredere? nessuno che promette o che pensa o che sia convinto che la medicina per l'Italia sia quella. Meno Stato, quindi meno tasse, meno burocrazia. Non l'abbiamo fatto, ma è la nostra idea. Più libertà, anche civili. Ecco, è la nostra ricetta. E questa è una notizia, per esempio, anche lei per esempio sulle coppie di fatto, eccetera, eccetera, sulle unioni civili.
Abbiamo parlato di matrimoni Lei gay e Lei adozioni. non Lei pensa è che sarebbe il favorevole o caso di contrario? adeguarsi magari a... Io ho sempre sostenuto che non ci dovrebbe essere neppure un dubbio sull'uguaglianza di tutti i cittadini, quindi sul diritto di ciascuno a cercare il suo modo di essere felice, a prescindere soprattutto dalle credenze religiose. Però Enne non diceva e da così, scusi. E difatti, No, infatti, ma lui è da Forza Italia. lo so. Siete un Perciò po', ricordo- no? Io dico così. O una ricerca di voti. La delle volte. mia Forza Italia era così. E quello dovrebbe essere anche quella futura, insomma, che andremo... Io credo in Che si- un a centrodestra votare di a stampo marzo. europeo, aperto, in cui convivono esperienze molto diverse anche, in cui nello stesso partito ci sono, come in Inghilterra, nel Labour Party, un sindaco di Londra di posizioni trotskiste e Tony Blair di Va posizioni bene. liberali. Ecco. Molto- Le mie sono queste Va Va ultime. bene, Guarda, non, non abbiamo più tempo. Io devo ringraziare Giancarlo Galandi di essere stato con noi e ringrazio di te. averci raccontato le sue idee Io ho un politiche. debito con te. simpatico lo stesso. Grazie Galan, dopo la pubblicità il bianco e nero e tanti altri argomenti. Rimanete con noi.